Per esaudire i vostri sogni, Michelin presenta i Super 5. Silenzio, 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 silenzio. Cambiarsi, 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 cambiarsi. Pastore, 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 pastore. Natura, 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 natura. Serenità, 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 serenità. Sarebbe bello così, avere cinque amici che ti aiutano ad evadere dalla vita di tutti i giorni. A realizzare i tuoi sogni, a viaggiare dove tu vuoi. Eccoli, Radiali ZX Michelin. I plurimatici. Pneumatici con larghe spalle, possente torace, fianchi scattanti. Plurimatici ZX Michelin. Per ogni vettura, su tutte le strade, con qualsiasi tempo, ZX Michelin. Multipneumatici, polivalenti, superdotati. Per superare ostacoli ed ogni insidia, Radiali ZX Michelin. I plurimatici.